La ditta Catini offre alla Corale Folk Corropoli il gonfalone con l'emblema del paese. Probabilmente un applauso. Solo due parole per ringraziare la ditta Catini che ha voluto offrire lo stendardo alla Corale Folk di Corropoli. L'emblema del nostro paese è che chi si freggia dell'emblema del nostro paese deve saperlo portare con dignità. E io ritengo che il coro, la Corale Folk di Corropoli saprà portare con dignità questo stemma. Grazie ancora alla ditta Catini.